Buonasera, di Giuseppe Ungaretti, giorno per giorno, così è scritta per il figlio scomparso. Nessuno, mamma, ha mai sofferto tanto. E il volto già scomparso, ma gli occhi ancora vivi dal guanciale volgeva la finestra e riempivano passeri la stanza verso le briciole dal babbo sparse per distrarre il suo bimbo. Ora potrò baciare solo in sogno le fiduciose mani. E discorro, lavoro, sono appena mutato, temo, fumo. Come si può che o regga tanta notte? Mi porteranno anni, chissà quali altri orrori, ma ti sentivo accanto, ma avresti consolato. Mai, non saprete mai come mi illumina l'ombra che mi si pone a lato, timida, quando non spero più. Ora dov'è? Dov'è l'ingenua voce che in corsa risuonando per le stanze sollevava dei crucci un uomo stanco? La terra la disfatta, la protegge, un passato di favola. Ogni altra voce è un eco che si spegne ora che una mi chiama dalle vette immortali. In cielo cerco il tuo felice volto, ed i miei occhi in me null'altro vedano quando anch'essi vorrà chiudere il Dio. E t'amo, t'amo, ed è continuo schianto. Sono tornato ai colli, ai pini amati, ed il ritmo dell'aria il patrico accento che non riudrò con te mi spezza ad ogni soffio. Non più furori, recamè l'estate, né primavera i suoi presentimenti. Puoi declinare, autunno, con le tue stolte glorie. Per uno spoglio desiderio, l'inverno distende la stagione più clemente.